Benvenuti in questa lezione nella quale impareremo a dire le frasi verite in inglese. You're out like a balcony. Che cagna che go intorno. Watch a female dog I have around me. Tissed you scherzare? Are you behind joking? Me goes back at a reader. I tore me from the loss. Bronze a coverta. Covered amber. Perso per caigo. Lost for the fog. Elgera a rosto marzo. Descita partera. He was rotten roasted. Iron on the floor. Cotte voi? When you fly. Canda all'ostia. Dog from host. Me so sfondrà il bueo. I've rammed my belly. E qui si conclude questa prima lezione. Ci vediamo presto con la prossima.